La tengo Il cuore un pochino bravo Petrus si è incastrato si è incastrato Petrus oddio dai Petrus su no aspetta che patatone dai stai dentro tu dai esci di là almeno no è un po' freddo ma guarda la Chilla che è entrata da sola che brava brava Chilla Petrus si dedica alle opere paesaggistiche restauro piscina ma guarda la Chilla che è entrata per aver guarda la Chilla che si è successa